Puppi, corri presto! È un'emergenza! Dai, Diamante, che succede? Sto per avere un bambino! Un trolley pop? Che ti salta in mente? Non ce la farai mai in quel modo! Se non arrivate lì in tempo, perderemo 1600 uomini. Tra cui tuo fratello. Buona fortuna. Qual è il vostro problema? Sono io la legge! Cosa vuoi farmi credere? Che è stato un incidente. I piccoletti non ci mollano da un muro. Non è colpa vostra. Come al solito, essi avessero ragione a esprimere la rabbia. È l'unico modo per farsi sentire. Stai esagerando! Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un volatino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ah, sono io! Lo seminiamo. Lascia una piantina. Stracolmati i zecchini. È già due euro, papà Nino. Immigrato, quanti spiccioli t'avrò già dato. Amora, amora. Immigrato, mi prosciughi tutto il fatturato. Voglio fare l'artista a Roma ed essere la più brava pittrice del mondo. Anche tu, Joe, vuoi diventare una scrittrice famosa? Sì, ma è così volgare quando lo dice lei. Le mie ragazze hanno un talento per le monellerie. Beh, ce l'ho anch'io. Loro sono Meg, Amy, Beth e Joe. Voglio farmi la mia strada nel mondo. Nessuno si fa strada da solo, neanche meno una donna. Ti dovrai sposare bene. Ma tu non sei sposata, zia Marce. Ma che c'entra, io sono ricca. Lo Yukon è un luogo pieno di insidie. E non sai mai cosa ti aspetti. Sono venuto fin quassù perché non volevo stare con nessuno. E poi ho incontrato Buck. Lui non era un cane come gli altri. Era stato viziato. Fuori! Andiamo, Buck! E aveva sofferto. Andiamo! Ma non l'avevano sottomesso. Non so da dove tu venga, ma so dove sei adesso. Benvenuto alla fine del mondo. Io non ci sto. Non mi va. Benvenuti a Jumanji! La prossima avventura è più impegnativa. E ricordate, il futuro di Jumanji è nelle vostre mani. Ho una domanda importante. Chi è Jumanji? Lui è il figlio di Barbara? Moriremo. Siamo già morti. Siamo all'inferno? Lo sapevo. Oh mio Dio. E' tutta un'altra storia. Dovete avere gli occhi anche dietro le vostre... Ma che zia mi ne è. Ehi! Ehi! Grazie a tutti.